Un sogno si realizza, una nuova famiglia si forma. Via, verso nuove speranze, nuove gioie, nuove amarezze. Bisogna ringraziare il cielo che siamo al coperto. Peggio che in piazza. Tu non c'hai vergogna? La casa deve sembrare un po' una casa, mica un dormitorio. Allora lo usavo io il corridoietto. Ma potevi pure dire. Qui un altro po' e per entrare a casa mia devo domandare pure il permesso. Ma l'amore dà la forza di sopportare. Dà il conforto di sentire, anche in una carezza furtiva, tutta la bellezza della vita. Tua sorella è sveglia. Papà! Papà! Amici, vi offro da bere. C'ho un figlio in viaggio, ufficialmente! Bravo, bravo, bravo! Complimenti! Un figlio è sempre una fortuna! Ci sarebbe un posto da vedere, qua vicino, due stanze. Sono stanco di girare, non si trova. Ma si trova? Come non si trova? Non vedi? No? Io sta casa, ma la so dovuta trovare. Vuol dire che sei stato più fortunato. Sì, te parli tanto per parlare. Se mi considera sempre un buon a nulla, ma ti te sbagli, te farò vedermi. E fammi vedere! Se potrebbe sistemare dentro sto carrettino, sto po' di roba per un paio di giorni. Ci mettiamo in una camera senza dar fastidio a nessuno. Fintanto che troviamo qualcosa da affittare. Non se può. A meno non se può. Ma non può, tre. Allora è meglio gratis. Cosa ti piace? Con le lacrime cosa fai? Mi sarebbe piaciuto che il bambino nascesse in una casa. Ma cosa sei da fare? Se troviamo un po' di soldi ci abbiamo la casa nostra. Che soldi? Gli altri spendono 100.000 lire, ma tu sei muratore di starmi. Buonasera, Francesco. Buonasera. C'è qualcuno che vuol costruire? No, no. La posizione è una delle meglio. Io piglio l'impegno di fargliela in una notte. È un'altra qua. Luigi, oh, ce la facciamo in 10 ore? Io la devi fare. Bisogna farcela. Bisogna dare un tetto alla creatura che deve nascere. Bisogna riuscire ad ogni costo, anche se la fatica opprime, anche se le ore passano veloci. Luigi, che ora sei? Chi è che c'è allora? Le 2:30. Qua per guadagnare tempo bisogna mettere i mattoni a coltello, è inutile. No, viene un lavoro fatto male, poi te ne venti. Ma mi devo finire, non mi voglio far fregare. Io ne voglio pure, c'è! Io non me ne vado! C'è bisogno di Cesare! Non si finisce a tempo la casa! Le guardie! Mamma! Luisa, butta dentro il letto! Che scarogna, mannaggia! Ci si poteva mettere guardia! Presto! Un bandone, tanto per coprire! Quarto d'ora, mannaggia! Falli tardà, che coprimo! Nanti 10 minuti ho finito! Quando il tetto è coperto, non ti fanno di più niente! Senti, pigliati i ragazzini, mettiti a letto con i ragazzini, spogliati! Se ti trovano a letto con le creature, non ti fanno niente! Apri! No, non apro! Il tetto è un gioiello della cinematografia italiana. È un film pieno di poesia. È un inno alle gioie più pure della vita.